Siamo? Bene, buongiorno a tutti, porgo a tutti voi il benvenuto, un saluto speciale all'autore di questo libro, La musica nella mia testa, che ovviamente è un libro molto speciale, cioè si resta ammirati davanti alla vicenda di Damiano Marini, ingegnere elettronico, e alla sua capacità di non abbattersi e riscoprire in sé la forza per affrontare la vita in una maniera totalmente nuova. Impresa che lascia sorpresi e che dimostra quanto forte e bella possa essere la voglia di vivere e quindi superare ogni barriera, ogni limite che la vita ci impone. Nel suo caso un incidente a 31 anni, quando si è ancora giovani e nel pieno delle forze, che lo costrinse in una sedia a rotelle. La vera forza non fu il pensare a ciò che si era perduto, ma trovare la strada per vivere ciò che si è e le proprie passioni. Non è l'unico ad essere riuscito a compiere quello che ai nostri occhi può sembrare un miracolo. Penso ad un altro veneto e anche un mio conterraneo, Andrea Stella, il quale, preso atto che al mondo non esisteva un'imbarcazione a bordo della quale una persona disabile potesse essere autonoma e in grado di partecipare alle manovre, trovò il modo di far realizzare un catamarano completamente accessibile e ancora oggi, insomma, continua a girare, diciamo, tutti i mari del mondo e portare anche la sua testimonianza. La volontà supera ogni ostacolo e Damiano Marini ci invita a vivere con questo suo spirito, che gli ha permesso, grazie alla famiglia e agli amici, di tornare a sciare, di prendere un brevetto da sub, scoprire una nuova e travolgente passione, l'handbike, che l'ha portato ad arrivare al podio come terzo classificato nella sua prima esperienza assoluta al Giro d'Italia del 2018. Il che la dice lunga sulle caratteristiche di questo protagonista, che non a caso ha voluto fondare assieme ad un gruppo di amici la ADS Restart Sport Academy, società con l'obiettivo di avviare alla pratica sportiva ragazzi con disabilità. Restart, ripartenza, perché come ogni atleta ben sa, le vittorie arrivano dopo anni, non solo di sacrifici, ma anche di pesanti sconfitte, talvolta anche a seguito di pesanti ingiustizie. E solo chi è capace di rialzarsi e ripartire sa quanto difficile, ma anche esaltante, sia la capacità interiore di non perdere fiducia in se stessi e affrontare a testa alta una nuova sfida. A testa alta e con un sorriso e una simpatia travolgente, come nel caso di Damiano Marini. E la prima sfida è proprio con se stessi. Io non voglio sottrarvi tempo e soprattutto non voglio sottrarre tempo a Damiano. Invito tutti invece, anche chi ci sta seguendo da casa, che salutiamo, ad acquistare questo testo, che non è solo la cronaca di un riscatto, ma è in sé la forza di quella musica in testa che chiamiamo speranza, accordata sulle note dell'amicizia e della solidarietà. Uno spartito bianco che ciascuno di noi può e deve riempire di note e inedite melodie. Chiudo con un ricordo personale. Io non ho letto il libro che presentiamo oggi, ma ovviamente lo leggerò nei prossimi giorni. Ma so che esso mi porterà ad un altro libro, Nati due volte, di Giuseppe Pontigia, dove un padre davanti alla disabilità del figlio affronta la vita imparando giorno dopo giorno dal proprio ragazzo disabile l'arte di vivere, e non per essere normali, ma per essere se stessi in una realtà dove i disabili nascono due volte. La prima, che li vede impreparati al mondo, come domani e l'indomani del suo incidente. La seconda, affidata invece alla loro volontà, ma anche all'amore e all'intelligenza degli altri. Queste le due grandi lezioni che ci raccontano, le due grandi lezioni che ci raccontò, da straordinario artigiano della parola, Giuseppe Pontigia, e che oggi Damiano Marini ci dà nel suo libro La musica è nella mia testa. Noi come Consiglio regionale del Veneto negli ultimi anni ci siamo dati l'obiettivo di ospitare all'interno di questo consesso la presentazione di numerosi libri, insomma, diversi sono gli autori che sono venuti qui in Consiglio regionale. Però penso sia la prima volta che abbiamo l'esperienza di un ragazzo giovane come Damiano, che ci porta qui la sua testimonianza. Una testimonianza importante, che è una testimonianza che fortunatamente come la sua, come dicevo prima con Andrea Stella, ma altri casi che abbiamo in Veneto, rappresentano anche un po' anche il DNA della nostra gente, che non si arrende mai di fronte alle 1000 tragedie, di fronte alle 1000 difficoltà. Comunque la vita va sempre vissuta e la vita nonostante le 1000 cose che ci mette davanti, ci dà sempre lo stimolo comunque di saper affrontare le difficoltà e di guardare oltre. Oltretutto, con la forza della giovane età, penso insomma che il suo deve essere anche un messaggio
soprattutto no, ai giovani, ma soprattutto ai giovani che non hanno nessun tipo di problema, che spesso e volentieri si lamentano, non si accontentano mai di quello che hanno e delle fortune che hanno, no, nel vivere la loro vita in tranquillità e magari con molte comodità. Quindi penso che Damiano rappresenti uno dei testimoni della nostra terra e che sia veramente, lo possiamo definire, Elisa, no, un ambasciatore che dovremmo iniziare a portare anche nelle scuole del Veneto, no? Perché siccome soprattutto anche negli ultimi periodi si parla tanto di disagio giovanile, guardando anche i dati che abbiamo a livello di servizi sociali, soprattutto nel periodo post-Covid, i giovani hanno vissuto veramente un periodo drammatico e le conseguenze le stiamo proprio vivendo ora, in questi periodi. Penso che se Damiano sarà d'accordo inizieremo magari con lui, ovviamente insomma, anche in base al suo tempo, alla sua disponibilità, però magari a organizzare degli incontri magari nelle nostre province per sensibilizzare i ragazzi al valore della vita, ma soprattutto nel non arrendersi mai, perché il Veneto, se io penso sempre a quelli che sono, no, i nostri vecchi, no? Cos'è il Veneto? Il Veneto è una realtà che è partita da niente, perché se pensiamo alla nostra realtà 100 anni fa, il Veneto era una terra povera che non aveva assolutamente nulla. Però grazie alla forza di volontà della nostra gente poi il Veneto è diventato quello che è oggi. E quindi nei vari aspetti sociali, nei vari aspetti economici ma anche umani, penso che i veri modelli, i veri esempi devono essere esportati, devono diventare dei modelli soprattutto per le nuove generazioni. Io ringrazio la collega Elisa Venturini che ovviamente ha voluto organizzare questo incontro qui a Palazzo Ferrofini, a quale adesso do la parola. Saluto ovviamente e ringrazio tutti voi della presenza e salutiamo anche tutti coloro che ci stanno seguendo attraverso la diretta Facebook. Prego Elisa. Grazie Vicepresidente, è un onore la tua presenza, quindi siamo contenti che tu sia qui oggi a rappresentare la nostra istituzione. Io sono qui accanto a te come rappresentante della Regione, ma la tua carica importante dà ancora più lustro a questa iniziativa che si tiene, Damiano, in una sede prestigiosa a livello istituzionale, perché lo merita la tua storia, lo meriti tu, ed è una bella opportunità per conoscere da vicino una persona che in realtà è molto generosa e sta dando molto. Ed è in base alle esperienze che noi viviamo che poi nella vita riusciamo a essere più o meno generosi. E allora tante volte, no, quello che ci accade o ci apre verso il mondo o ci chiude, e nel tuo caso tu ti apri al mondo, e questo per noi è un grande regalo in termini proprio di generosità. Per quello noi ti ringraziamo. Saluto i rappresentanti anche dell'AMNIL che sono presenti e che fanno quindi un percorso importante proprio per testimoniare e per dare supporto e quindi altri atti di generosità. E questo concetto della generosità diventa fondamentale, e lo dico per noi, Nicola, che facciamo attività politica amministrativa. Io un concetto che esprimo spesso è che chi fa attività politica, amministrativa, vive tante vite, perché noi abbiamo l'opportunità di mettere mano e di conoscere e di entrare nella vita di tante persone, di conoscere la dimensione umana da più punti di vista e sotto vari aspetti, e in base alla nostra voglia di entrare, di conoscere, di capire, abbiamo l'opportunità anche di arricchirci e quindi di vivere altre esperienze di vita e di vivere altre vite. Questo cosa ci porta a fare? Che magari riusciamo ad avere sensibilità alcune volte per alcuni aspetti, altre volte per altri, però di fatto di ampliare la nostra conoscenza. Io penso poi alle persone che attività politica e amministrativa non ne fanno e che giustamente la vita è il proprio lavoro, la propria famiglia, i propri interessi, il proprio circuito. Perché ci si dovrebbe interessare di storie, magari anche di fragilità, di criticità che capitano alle altre persone? Allora uno che ha un incarico pubblico e che deve entrare nella vita delle persone e capire, lo fa perché è la sua attività. Ma se noi pensiamo quindi, magari la stragrande maggioranza delle persone, perché dovrebbero essere indotte a entrare nella vita di Damiano Marini? E allora è un fatto, vedi, culturale,
dove noi fin da bambini dobbiamo educare all'empatia, al rispetto, a quella humanitas, che è quel concetto che ritroviamo nella cultura latina e che è nostra, perché è la nostra cultura dalla quale noi partiamo. Per cui homo sum umani nil a me alieno puto, cioè tutto quello che riguarda l'uomo non mi è estraneo, mi appartiene. Quindi anche la nostra fragilità. E allora partendo proprio da questo concetto dell'entrare nella vita delle persone, nel conoscere, nell'entrare in empatia e l'aspetto umano, è quello che deve essere coltivato. E lo si fa fin da bambini. Quando si diventa adulti, ecco che un'attività come quella che tu stai facendo di generosità, Damiano, attraverso un libro, di stimolare questa vicinanza alle persone, questa empatia, per entrare nella vita delle persone, per capire che tutti facciamo parte della stessa umanità, con tutti i suoi risvolti, con tutte le sue sfaccettature. E le istituzioni pubbliche in questo devono dare il loro supporto, perché per far capire che anche noi siamo Damiano Marini, con tutte le nostre caratteristiche, con tutte le nostre fragilità, chi in una parte, chi in un'altra. Ecco, per questo grazie veramente di cuore per un'opportunità che ci dai, per il tuo atto di generosità e di sostegno verso tutte le persone, e ti ripeto, ci siamo tutti dentro, che possiamo avere tante fragilità, tanti momenti di sconforto, più o meno grandi, e abbiamo sempre bisogno di ripartire, di essere forti, di affrontare, perché la vita è anche questo, l'umanità è anche questo, e appartiene alla nostra dimensione, con le nostre luci e con le nostre ombre. E ringrazio Wendy che è qui con noi oggi per entrare appieno nella vita di Damiano e per darci l'opportunità di conoscerlo ancora meglio. Quindi grazie veramente di cuore. Grazie a voi per l'ospitalità, buongiorno a tutti, buongiorno a chi ci segue da casa. Devo dire che il consigliere e vicepresidente ci avete dato degli spunti meravigliosi e che si attaccano perfettamente alla presentazione del libro di oggi, soprattutto per quanto riguarda l'empatia e per quanto riguarda poi le scuole. Io conosco Damiano da 4 anni e vi posso dire che nel libro si scopre poi un concetto importante che introduceva già il consigliere Venturini. Damiano insegna che la straordinarietà sia normale. Ma allora lasciamo la parola a lui, scopriamo perché insegna questo attraverso le tue pagine. E vorrei iniziare, Damiano, con una domanda, così ti rilassi anche un po', perché questa sede istituzionale ce lo sta un po' fermando, allora ti rilassi. La prima domanda che ti faccio è: noi vediamo la musica nella mia testa di Damiano Marini, ma tu come definisci Damiano Marini? Che parole scegli per presentarti? Allora, buongiorno a tutti e grazie dell'accoglienza, dell'invito e delle belle parole. Wendy, posso agganciarmi un attimo alle belle parole che ho appena sentito. Intanto Andrea è un amico, Andrea Stella, e tu hai parlato di aprirsi al mondo. Io con Andrea ho navigato per una settimana nel Mediterraneo, è stata un'esperienza bellissima e credo che posso dire di aver attinto anche dalla sua generosità e dalla sua apertura, quindi credo che sia poi in realtà il segreto quello di attingere dagli altri e donare a nostra volta. È una catena che non dovrebbe mai interrompersi. E poi hai parlato di una parola che è testimone di qualcosa, però mi aggancio a quello che ha detto Elisa, che è la generosità. Io credo che il segreto sia la condivisione. Quando uno condivide con gli altri un pezzo di sé, ecco che diventa testimone inconsapevole di qualcosa, e la generosità ci permette di farlo e farlo gratuitamente. Ecco, questo è un po' quello che c'è dentro alle pagine di questo libro. Chi sono? Mi hai definito ingegnere, è stata una parentesi ampia della mia vita, ora non lo pratico più, sono un atleta, fondamentalmente un atleta, mi sento ancora giovane, anche se gli anni passano, perché dall'incidente sono passati ormai 9 anni, 10 quest'anno ad agosto, e mi piace anche definirmi scrittore, perché sono partito raccontandomi e scrivendo per me stesso e ho scoperto di aver scritto un libro a tutti gli effetti, e nel promuoverlo, nel raccontarlo, vedo che sta anche piacendo e quindi comincio a entrare anche nei panni dello scrittore, oltre che dell'atleta. E questo è verissimo. Infatti poi
La consigliere parlava di vite, di avere più vite, di entrare nelle vite. Diciamo che questo non è un libro autobiografico, il protagonista si chiama Valerio e attinge alla vita di Damiano, però proprio prima mentre venivamo ci diceva che sta avvenendo una fusione tra la vita di Damiano e la vita di Valerio. Allora raccontaci com'è nata l'idea di questo libro e cosa accade a Valerio, chi è il Valerio di cui tu parli nel libro. Allora, questo libro nasce perché io da sempre ho cercato di andare nelle scuole a raccontare la mia esperienza e i ragazzi mi dicevano: ma perché non scrivi? Perché non scrivi un libro? E purtroppo tra raccontare e scrivere c'è tanto lavoro in mezzo e un giorno ho deciso di provare, ci ho impiegato 2 anni, ma l'ho scritto anche per me stesso e quello che ho scoperto è che la scrittura ha un potere fantastico, quello di riscrivere la storia. E io non ho stravolto la mia, ma l'ho in un certo modo resa più, neanche più bella, gli ho dato un significato che quando l'ho vissuta non ero riuscito a comprendere, quindi nell'andare a riscriverla, nell'andarla a rivivere sono riuscito a scoprire un sacco di sfumature che avevo perso proprio a causa dell'emotività, del dolore che provavo in quei giorni. E oggi ho scritto una bella storia e la mia storia reale si sta in qualche modo fondendo con il romanzo ed è una bella magia, perché allora la scrittura ci permette di trasformare le cose negative in qualcosa di bello dalla quale ripartire, ecco. Quindi c'è tanto di me dentro questo libro, però c'è anche tanto di ciascuno di coloro che deciderà di leggere il libro, nel senso che io non mi sono concentrato sui fatti, anzi da buon ingegnere ero partito facendo una cronostoria di quello che era successo, poi ho capito che non piaceva nemmeno a me leggere il diario, no? E allora ho cominciato a scrivere di emozioni e ho cominciato a rivivere le mie emozioni e ho scoperto in realtà che poi nel dolore e nella fatica di ripartire le dinamiche sono uguali per qualunque tipo di difficoltà e i sentimenti sono molto simili, quindi la storia di Valerio in realtà è la storia di qualcuno che si trova a vivere un imprevisto, a me piace chiamarlo così, un imprevisto, e deve ripartire, ma che sia un incidente, che sia una malattia o che sia anche un fallimento lavorativo, le dinamiche sono le stesse. Io ho cercato di raccontare quei sentimenti e quell'energia, quella forza che serve e dalla quale pescare per ripartire. Infatti questo è uno dei concetti che piace di più, lui ha già fatto qualche breve incontro con gli studenti e come diceva il vicepresidente è una delle cose che piace di più ai ragazzi, anche vedere l'insormontabile come qualcosa che si può affrontare. Lei vicepresidente citava Nati 2 volte, che è un punto di riferimento per i docenti come me e per tutte le famiglie. Damiano inizia il suo libro con 3 frasi sulla disabilità e una di queste dice: ho scoperto che ciò che gli altri vedono in me è la proiezione di ciò che io mostro loro, e questo è uno dei concetti su cui insisti di più, vero Damiano? Sul fatto che poi quello che noi vediamo è quello che noi dentro siamo e trasmettiamo agli altri. E questo è un concetto che io cerco sempre di trasferire ai ragazzi, cioè non accettate ciò che gli altri dicono di voi, perché nel farlo voi vi mostrerete per quello che gli altri si aspettano, e invece noi siamo molto di più. Se uno mi vede apparentemente pensa quello è un ragazzo disabile, sono io che devo mostrare a loro che non è sempre così. Poi chiaramente nel mondo della disabilità ci sono un sacco di sfumature, un sacco di situazioni più o meno difficili, io non voglio banalizzare il concetto, però che cos'è bello, che cos'è capace, lo decido io, e decido io che cosa mostrare agli altri. Allora in questo romanzo si parte proprio con questa idea: io sono diventato disabile, e si finisce invece col dire: ecco, io sono Damiano e mi mostro per quello che sono, e gli altri vedranno Damiano sopra una carrozzina, non un disabile. Pensate che quando io descrivo Damiano a qualcuno, lui ora verrà anche nella scuola dove insegno io, ormai non dico più Damiano che è un ragazzo in carrozzina, io dico Damiano con una testa di capelli ricci, perché si va talmente oltre alla caratteristica fisica che ormai per me Damiano è questo ragazzo sorridente con una montagna di capelli ricci. E scusami, vai. Perché c'è un ragazzo qua in sala che un giorno al telefono mi ha detto, lo dico in veneto: non esiste più i disabili di una volta.
Da quando ti conosco non esistono i disabili di una volta, perché prima di conoscerti avevo la sensazione di dover sempre essere io ad andare a aiutare le persone in difficoltà ed essere io d'aiuto. Da quando ci sei tu fai talmente tante cose che mi sento quasi a disagio a chiederti aiuto, e ho scoperto che se hai bisogno te me lo domandi e io non te lo chiedo, o comunque sono qua, ma non sono io il salvatore o colui che deve fare il samaritano, quindi è bello vedere che anche gli amici cambiano la percezione che si ha del mondo della disabilità. E infatti questa è anche un'altra delle caratteristiche che è contenuta in questo libro. Si ride, sembra incredibile, ma a un certo punto il libro inizia con l'incidente e devo dire nella prima parte è anche molto crudo, perché Damiano racconta e fa vivere a Valerio le particolarità fisiche che vive una persona che a un certo punto diventa disabile, quindi è anche molto crudo, ma a un certo punto è pieno di ironia, perché insomma Damiano lo vedete è così, e quindi questa ironia, questa simpatia, questo scherzare per esempio su una sua amica che conduce la carrozzina e lo fa cadere, o addirittura c'è un episodio che mi piace molto che riguarda la mamma di Damiano, perché una volta dimesso dall'ospedale Damiano ha detto mamma voglio andare in viaggio, e lei fa va bene, dove andiamo? E lui fa no, cos'è che le hai risposto? No, gli ho detto io devo andare in vacanza, no voi, cioè alla fine ho bisogno anche di staccarmi un po' dai genitori, no, perché dopo un incidente così si ritorna in casa, ci sono i genitori che hanno quel giusto diritto e anche desiderio di aiutarti quasi oltre misura e quasi invadere, no? E bisogna ricostruire le distanze, e gli ho detto ho bisogno di andare in vacanza, dove andiamo? No, mi sono spiegato male, devo andare in vacanza, e così ho fatto poi. E dove sei andato appena? Mar Rosso, a fare immersioni. Quindi prima giustamente il vicepresidente diceva sub, tu hai sistemato la carrozzina in modo da fare anche snowboard, quindi non ti sei precluso niente, anzi forse hai delle esperienze nuove che prima non avresti fatto. Sì, assolutamente, la carrozzina non è di per sé qualcosa che impedisce, è qualcosa che invece permette di fare altre cose. Infatti c'è un episodio che a me piace, che è il mio incontro con la carrozzina, e il primo pensiero che faccio è, dico ecco, la carrozzina è il simbolo di ciò che non farò mai più, è il simbolo della mia disabilità. In realtà, grazie a quella carrozzina, dopo quasi un mese di allettamento, riesco a uscire dalla stanza del reparto, era la prima volta, e lì c'è il primo click, quello di dire ok, la carrozzina non è qualcosa che mi impedisce di fare, ma è qualcosa che mi permetterà di fare qualcosa. Chiaramente non posso fare tutto, ma nessuno, anche persone che camminano e corrono, non può fare tutto. Bisogna nella vita selezionare le esperienze e le attività, questo vale anche per me, scelgo quello che posso ancora fare e mi piace esplorare, quindi come hai detto tu scio, faccio subacquea, adesso da quest'anno inizio col triathlon, continuo con la bici, dopo insomma tanti anni in bicicletta, quindi a livello sportivo non mi fermo. E questo è un grande insegnamento anche per i pigri come me, tra l'altro, che insomma si trovano tutte le scuse. C'è un'altra cosa poi, un'altra sensazione cui ogni lettore si trova di fronte quando legge questo libro. Ci sentiamo un po' banali. Io mi sono sentita un po' banale, perché spesso di fronte a una persona in carrozzina o di fronte a una persona come Damiano, con quello che ha vissuto, la prima sensazione a volte è il biasimo. Si tende a biasimare, si tende a dire poaretto, come dicevamo prima delle nostre tradizioni. Io la prima volta che sono andata a cena da Damiano, la sua compagna non c'era, eravamo da soli, e ero già per dire ti aiuto, faccio, e lui fa tu stai seduta, cucino, faccio tutto io. Quindi è un libro che insegna a noi da questa parte a vivere la bellezza della normalità e anche a uscire da quelle frasi banali tipo il tempo, no? Il concetto del tempo. Damiano, com'è? Tu affronti questo tema in maniera molto divertente nel libro e profonda. Sì, il tempo e l'episodio a cui ti riferisci è sintomatico di tanti altri aspetti. Mia zia entra in camera dopo l'incidente, è uno dei primi giorni, e mi dice Damiano, vedrai che con il tempo si aggiusta tutto. E io lì mi arrabbio, no, profondamente, anche perché io racconto della zia, ma questa frase l'ho sentita dire tante volte in quei giorni lì. E una parte di me comprendeva il fatto che chi venisse a trovarmi non sapeva cosa dirmi, no? E quindi pensava di darmi fiducia in questa maniera qua. In realtà l'altra parte sapeva che non era vero, erano delle bugie. E allora nel libro racconto che il tempo da solo non aggiusta assolutamente niente. Noi dobbiamo riempire il tempo di lavoro, sacrificio, cadute, e allora sì, nel tempo riusciremo a
aggiustare quello che si è rotto, anche se poi il risultato finale non sarà quello che avevamo prima, sarà un altro io, un altro Damiano, un'altra persona, ma non per questo meno capace o con una vita meno felice. Ecco, quindi il tempo... Il tempo è qualcosa che poi io lo dipingo come un amico quando ci sono gli amici, perché è bello il tempo passato con gli amici, lo dipingo come un nemico quando sono da solo a vivere la mia solitudine, perché in questo libro si respirano tutte le emozioni che si può respirare quando si sta male, no? Un po' nelle montagne russe si sale, si scende, non è, anche questo dico ai ragazzi, la vita non è una salita. La vita è una montagna russa, l'importante è che poi si vada sempre verso l'alto, no? Salendo e scendendo. Esatto, poi ora sarebbe impossibile in un appuntamento come questo andare a sviscerare, a toccare tutte le tematiche del testo, anche perché è giusto che chi è qui e chi ci segue da casa poi lo vada a prendere e abbia un rapporto col libro, insomma, e si lasci trasportare dalla lettura. Si trattano tematiche come il rapporto medico-paziente, che è importante, la fede, che ha avuto un ruolo importante, le amicizie. Si parla anche di amore e di sessualità, quindi si affrontano tutte le tematiche di cui molto spesso non si vuole parlare. Io, prima di lasciare la parola a chi ci ospita in questa splendida struttura, vorrei invitare chi ci segue da casa a seguirti sui tuoi social, perché insomma sono tante le attività che ti vedono protagonista, no? E poi magari ci sarà un sequel, te la butto lì. Del libro dici? Questo lo diranno i lettori, se avrà successo volentieri li accontenterò. Comunque... Seguirti nelle tue pagine, perché insomma ci sono tante attività che ti vedono protagonista. E adesso appunto lascio la parola, volevo solo una battuta con te per capire cosa sia la musica nella tua testa e dopo appunto lasciamo in chiusura al vicepresidente e al consigliere. Vai Damiano. Il vicepresidente ha parlato di speranza e io la chiamo forza. In realtà nel libro tratto anche il tema della speranza e la metto in contrapposizione con l'illusione. A volte siamo degli illusi perché pensiamo che ci debba... Io dico che l'illusione è quell'atteggiamento per il quale ciò che ci è stato tolto deve esserci restituito per diritto. Invece noi non abbiamo nessun diritto di riavere quello che ci viene tolto. Però se c'è la speranza invece è quell'atteggiamento propositivo di ricercare di recuperare qualcosa, e quello che ci viene dato è tutto un in più ed è molto diverso, perché illudersi si rischia di stare veramente male. E io ho visto tanti ragazzi, il percorso di accettazione, di consapevolezza è molto lungo e varia da persona a persona. Ci sono persone che aspettano di tornare a vivere sperando di tornare prima a camminare. No, sì, quando tornerò a camminare riprenderò a fare. Nel frattempo cerco solo di stare qua a curarmi. Invece io amavo vivere la mia normalità anche in un momento di difficoltà, perché dicevo, se poi non tornerà più quello che ho perso, non è che posso aver perso, buttato via tempo. E per me è la forza. E Wendy, permettimi, voglio solo dire da dove nasce questo titolo. C'è un'amica che viene a trovarmi in ospedale, una mia carissima amica, con la quale pochi mesi prima ero stato a Roma. Tornati in albergo in piena notte, quindi dalla discoteca, io forse ero anche un po' ubriaco e salgo sopra al comodino e mi metto a ballare, però è tutto silenzio perché dovevamo fare piano, e questa mia amica mi dice: ma cosa fai? E io dico: ballo. E lei mi dice: ma se non c'è la musica? E io dico: la musica è nella mia testa. E quando è venuta in ospedale mi ha detto: Damiano, io voglio vederti tornare a ballare. E io gli ho detto: va bene. E quella musica per me è quella forza che ci permette di ballare. Fuori nessuno la sente, e torniamo al concetto di prima: non facciamoci dire dagli altri quello che siamo, ma lo sappiamo, ricerchiamolo dentro di noi. E se riusciamo a ballare sulle note di quella musica, ecco che riusciamo, come si vede dalla copertina del libro, a trasformare una sagoma nera in un ambiente pieno di note colorate e trasformare il mondo. Grazie Damiano, perché è proprio questo che il tuo libro ci insegna, che la vita non è una linea temporale con un prima, un adesso e un dopo, ma è il godere del frattempo. Prego, consigliere. E io vorrei fare una domanda però, Damiano, sai, perché conoscendo l'attività di Amni Sport, di Restart, e vedo qui anche Silvana Santi, che generazioni di giovani che hanno fatto sport, che ha seguito. Dimmi lo sport, il valore che ha. Cioè, tu che sei un testimone da questo punto di vista, che cosa fa provare lo sport e che cos'è lo sport? Allora, lo sport ha
moltissimi valori. Io nel libro un po' lo accenno verso la fine e dico che voglio tornare a fare sport per indossare per una medaglia e con quella medaglia mostrare agli altri che sono capace di fare qualcosa. Poi però un po' mi ricredo e dico io voglio fare sport per divertirmi prima di tutto. La medaglia è qualcosa in più, ma non è la medaglia che fa l'atleta, perché a volte le gare possono anche andare storte, eppure l'atleta rimane un atleta di alto livello. Lo sport è divertimento. Io dico ai ragazzi delle scuole un concetto, i professori si mettono sempre a ridere, chiedo quanti di voi fanno sport e tutti alzano la mano, e a quanti piace? Tutti alzano la mano. E a quanti piace andare a scuola? E nessuno alza la mano. E allora gli dico, vedete, voi imparate con lo sport a fare fatica senza accorgervene, perché nel momento in cui vi divertite riuscite ad andare oltre la vostra fatica, oltre i vostri limiti, e giorno dopo giorno vi impegnate per un risultato concreto, che è la partita della domenica, il saggio, eccetera. Imparate dallo sport per portare questi insegnamenti nella vita di tutti i giorni, perché questo è l'insegnamento dello sport. Se poi aggiungiamo il mondo paralimpico, io vado a sciare con le persone che camminano, io vado a correre in bici con le persone che camminano, io faccio subacquea nel Mar Rosso con turisti che arrivano da tutto il mondo e camminano. E il valore dello sport è questo, ci fa sentire uguali agli altri e ci permette di fare le cose assieme agli altri. Io se non potessi sciare con il monosci non potrei vivere la montagna, che tanto mi piace. E quindi lo sport ci riunisce, ci riequilibria tutti quanti, e richiamo il mio amico di prima che mi portava in bicicletta le prime volte e facevo fatica a stargli dietro perché andava più forte di me. Adesso al contrario, non riesce più lui a starmi dietro, perché io ho tempo di allenarmi, lui meno, però ecco, non c'è un livello di una gerarchia, no? Un ragazzo disabile è meno bravo, perché no, siamo tutti uguali e riusciamo a fare fondamentalmente lo sport insieme. Io credo che questo sia un valore fortissimo, e dico un altro aneddoto che mi piace tanto. La prima volta che sono andato a sciare eravamo una trentina di ragazzi in carrozzina e mi accompagna un amico. Quando saliamo in camera mi dice: Damiano, mi sentivo a disagio. Ho detto: perché? Perché ero in piedi e mi sentivo io diverso da 30 ragazzi che erano in carrozzina, perché voi parlavate tra di voi come vecchi amici, perché voi vi muovevate con disinvoltura, e io mi sono sentito il disabile di turno. Cioè, come la prospettiva cambia. Lo sport fa anche questo, no? Mette insieme ragazzi che si sentono a loro agio, che si aiutano e che si sentono bene insieme. E infatti con questo dico, la percezione che si ha è dell'energia positiva e della gioia che c'è quando vedi delle persone che fanno dello sport insieme. E allora grazie mille per questo messaggio e questo libro che ci regali, che è frutto della tua grande anche sensibilità e della tua grande generosità. Grazie. Grazie. Sì, termino io ovviamente ringraziando Damiano della sua presenza, e sono dell'idea che ogni volta che in questo palazzo arrivano queste testimonianze sono sempre una lezione di vita, e devono anche far riflettere la politica, no? Su come anche agevolare il più possibile la vita delle persone che ovviamente hanno determinate disabilità. Ma nel racconto di Damiano mi è venuto in mente un amico che insomma, che conosco da diversi anni, che è Sammy Basso, no? Immagino che molti di voi lo conoscono, che lui mi dice sempre le stesse cose. Mi dice: una delle cose che soffro di più è quando la gente che vedendomi, perché ovviamente fa un aspetto da vecchiotto, mi dice, tutti qua mi fa: ah, poaretto, fa, per favore, cioè, non trattatemi come va poaretto, guarda come che l'hai messo, cioè trattatemi come una persona normale. Se sono bravo, se sbaglio, sbaglio, perché una delle cose peggiori è essere trattato come quello che, anche se fa qualcosa che non va bene, ma poaretto, no, perché sono persone come tutte le altre, e forse è la società che deve fare quel salto, ok? Che nel vedere sempre la persona che magari ha una disabilità, sembra che gli si deve sempre, no? Bisogna sempre guardarli con un occhio diverso. No, sono persone normali che vivono la loro vita, che hanno grandissime capacità, e ognuno nel proprio ambito lo dimostra. Chi nell'ambito sportivo, chi nell'ambito scientifico, chi nell'ambito lavorativo. Quindi sono persone che la società deve iniziare a
trattare come persone normalissime che ovviamente hanno una disabilità, ma che hanno delle doti che magari tante altre persone che magari non hanno le loro disabilità, ma che magari non riescono a fare determinate cose. Quindi grazie veramente della tua presenza, e omaggeremo anche i colleghi consiglieri del tuo libro, perché sicuramente la tua è una testimonianza che merita di essere ovviamente conosciuta, ma penso anche dopo fatta conoscere alle altre realtà che abbiamo presenti in questa nostra regione. Grazie. C'è una domanda, un intervento da parte di Silvana Santi, che rappresenta Assindustria. Oggi No, prego, se no non si sente quello diretto. Oggi rappresento me stessa. Io Sì, così la vedono, se no. No, io salgo a fianco a lui. Allora, io, Lisa mi conosce benissimo, sono di Padova e ho avuto la fortuna di, tramite la Komatsu di Este, di conoscere Damiano, che l'avevo già visto con Obiettivo 3, a venire nelle iniziative che facevano presso il centro OIC di Padova con il gruppo Zanardi. Ed è passato inosservato, però l'ho conosciuto profondamente quando lui ha scritto questo libro, e che l'azienda Komatsu di Este, che ha 700-800 dipendenti, l'ha invitato per conoscerlo, ma anche per presentare il suo libro come omaggio di Natale, per gli auguri di Natale ai suoi dipendenti a Este. E qui ho conosciuto Damiano profondamente. Allora, io che ho passato tutta la mia vita nel mondo dello sport, da giovane ho fatto tanto sport ai tempi di Mennea e di Simeone, poi ho seguito generazioni e generazioni di giovani nell'atletica leggera, organizzato miriade di eventi, ma penso che la mia tappa fondamentale della vita è stata nel momento in cui sono passata dal momento del lavoro a quella dell'età della pensione, e mi sono dedicata a loro in questo centro all'OIC, e da 13 anni seguo questi ragazzi, le nazionali paralimpiche, e vi assicuro che questi ragazzi hanno dei valori veri, sanno cos'è la fatica, sanno cosa vuol dire riprendersi in mano la vita per la seconda volta, perché si riprende in mano la vita per la seconda volta, e io dico di aver imparato molto di più in questi 13 anni che non nei miei 60 anni precedenti. Il vicepresidente ha dato un messaggio importante e io sono intervenuta per questo motivo. Sarei rimasta lì seduta. La regione ha un compito fondamentale, io penso, la regione Veneto, dove noi siamo quasi più bravi in tutto, perché poi il Piemonte, il Lazio e la Lombardia predicano, ma poi raccolgono ben poco e praticano ben poco. Ma noi abbiamo dei giovani sani, dei giovani fantastici, delle scuole dove ancora andiamo ad imparare, non andiamo a bighellonare per la città. Abbiamo dei valori, e questi ragazzi, se portati nelle scuole come testimonianza in questo difficile momento dopo il post-Covid, in questo difficile momento dove i giovani non fanno sport, nessuno dice quali sono i valori numerici, statistici della gente che fa sport o che ha abbandonato lo sport, non lo dice nessuno. E questo è una grave mancanza, perché bisognerebbe dirlo e bisognerebbe investire in questo, perché tutti poi vogliono stare seduti nella propria poltrona e pensare di essere grandi. No, oggi non siamo grandi nessuno, abbiamo perso i giovani, abbiamo perso la cultura dello sport, dobbiamo fare qualcosa, quindi gli altri dovranno fare la parte loro, ma se la regione portasse queste persone e tante altre che sono nella sua posizione
porterebbero dei valori, delle testimonianze che non hanno eguali, perché inviterebbero non solo a far capire quali sono i problemi, i disagi, ma anche le valutazioni e conoscere il diverso, ma anche dire ce la posso fare anch'io che magari di sport, di attività ne faccio poca. Quindi questo potrebbe essere, Elisa, una tua spinta, ma anche il vicepresidente da buon vicentino. Io conosco benissimo Andrea Stella e ha fatto un filmato quando è andato in America e ha attraversato l'oceano per portare la carta dei diritti, e ha fatto un filmato di ore. Poi io una sera l'ho invitato a una cena con campioni paralimpici e ho fatto un filmato di 1 minuto per tutti e 5 i campioni, c'era anche Oscar De Pellegrin. Il suo filmato è durato 3 minuti e quindi perché aveva molte cose da dire in più oltre al viaggio con la barca. E lui mi ha ringraziata perché ha detto: tu in 3 minuti sei riuscita a cogliere quello che io ho fatto in 3 ore di filmato, e quindi quello che conta sono le sensazioni, i sentimenti, ma anche la forza di queste persone che riescono a trasmettere. Grazie della vostra presenza. Al prossimo libro, al film sulla tua vita, tutto noi al film, perché di solito mi dicono che la regione porta bene. Bene, grazie a tutti.